Linea Marisa Linea Marisa Ah, eccoci qua Adesso Adesso devo presentare un personaggio straordinario Scusate Sono cresciuta con le sue canzoni La canzone che canta stasera si chiama Norma Jean Che è una canzone di una donna molto bella dentro Che purtroppo hanno rovinato la sua vita L'hanno cambiato nome chiamandola Marilyn Monroe E l'altra canzone si chiama Your Song Che sono canzoni proprio veramente belle E mi vengono i brividi di queste canzoni Mi aiutate tutti quanti Uno Due Tre Elton John